Questa sera leggiamo alcune di queste favole, la nuova edizione di un classico di Victoria Francis, la trilogia originale di favole in un unico volume arricchito da contenuti inediti. Questo libro mi è stato donato da una creatura Questo libro è molto bello, sia esteticamente, esternamente che internamente, molto gotico. Da epoche antiche io sono sempre rimasta nei reconditi, anfratti dei miei lontani ricordi, fluttuano candide dame in compagnia di esseri sventurati, fra la malinconica nostalgia dei rimpianti, fra centinaia di fredde e scheletriche statue, il palpito immortale dei miei aneliti mi portò a sconfinati altopiani di foglie morte, inverni desolati e leggendari castelli. Fu in un cupo interminabile corridoio che iniziai il mio cammino. Da lì corsi attraversando centinaia d'antiche cripte, nella cui suadente oscurità mi persi, immersa nella bellezza di languidi sguardi. Fino ad allora le mie dame non incontrarono la strada del bosco, perché sempre rimasero in letargo fra le mura di mille fortezze e cupe magioni, tormentate da bestie grottesche nelle sotterranee segrete dei miei sogni. Per sempre rimarranno onirici frammenti della loro desolata esistenza e i loro scenari. Continueranno a essere immersi nelle nebbie, là dove il sole si perde per sempre e le rovine del sentimento si ergono ancora sotto il lacrimare dirotto di piogge e tempeste. La lucerna accesa per illuminare la mia oscurità, smise di emettere i suoi lividi bagliori per lasciar posto alla luce del giorno. Vago è il ricordo, ma riuscii a ritrovare il portone principale del castello. Camminai su ponti levatoi e fui fuori, oltre le grate che custodivano i miei sogni di chiaroscuro. Ora mi trovo nel fitto della boscaglia. Vedo folletti che si celano e mi sorridono mentre fluttuo su un'ambrate acque stagnanti. Ma oltre il bosco continueranno ad annidarsi pericoli, tristezza e sicuramente anche infiniti piaceri. Seppi che ero libera quando mi guardai intorno e milioni di suoni e colori diversi si protesero verso di me. Mi ricordai di vecchi racconti
e rammentai i ghigni di vecchie megere che volavano sulle loro scope nei cieli purpurei della mia intimità. Ora mi attendono città che non ho mai visto e scoprirò leggende di principi misteriosi e il suono della musica immortale. Sì, alla fine sento persino l'amore. Sarà fra le braccia di un vampiro sognato, ebra della musicalità di un salone dorato, oltre ogni timore, immersa nel suo calore, nel cielo e nella seduzione. E il mio nome sarà Favole. Sì.
suo gelido collo. I fantasmagorici anfibi restano però muti a quelle preghiere, conservando così il fremito del segreto, cercando di proteggersi allora dalla mancanza d'amore. Corona i suoi capelli con i fiori. Silvestri e sogna d'essere regina e principessa nel suo palazzo d'acqua e fango, e attende in eterno di riabbracciare un padre caduto in antiche battaglie, desiderando conficcare i suoi incisivi in baci sanguinanti per immergersi con lui nel regno delle acque invernali. Ma oltre un pantano invaso da nebbie, la principessa
Si chiede mentre osserva un piccolo ritratto con la sua antica.
basso. Desidero ardentemente riunirmi al mio antico amante e con lui raggiungere la salvezza. Così dimostrerò al mondo che anche noi reietti riusciamo ad amare. Il malinconico bimbo sorrise al dio delle ombre, poi la baciò sulle guance cerulee e avvolto nel suo piccolo sudario andò a giocare col fogliame del camposanto. In quello stesso momento il suo corpo iniziava a sparire nel silenzio del labirinto mortuario. Una moltitudine di spettri coperti di candidi teli si accomiatò dall'illustre regina piangendo incessantemente. Nello stesso momento, in un angolo della città, un bambino dall'aspetto emaciato sospirava a distanza, rannicchiato ai piedi della Basilica di San Marco. Nell'arazzo del firmamento, il crepuscolo incupiva nuovamente l'atmosfera di una laguna morta di tristezza con le sue acque gonfie di pianti disperati.